Chiudo la bocca, rifugio la parola in me stesso, ha bisogno di senso, di cuore, anima, carezze viscerali, rese animali dall'uomo negligente, inconsapevole del loro valore, prolificano svuotate nell'aria, perdute, spazzate dai venti, quali tormenti hanno subito, una rielaborazione cognitiva occorre, fronteggiare il buio, rozzo, non pervio, l'incultura, recuperare e ricostruire muto, ridare vita alla parola nel senso mistico, poetico, che dia risposta scritta e orale al sacro, al divino, voglio renderla nel silenzio varia, resiliente, evidente, necessaria, balzante, tuonante, sferzante, d'antica forma e valore, sicura, originale parola che sa che cura.